Ciao a tutti e benvenuti nella seconda parte del Q&A. Prima di partire con le risposte alle vostre domande ho due cose importanti da dirvi. La prima è che, se vi ricordate, nello scorso Q&A ho espresso il fatto che in questo format manca ancora una sigla. Così mi hanno scritto Massimo e Federica di Via Etere inviandomi un jingle per i miei Q&A. Sentite qua. NASCAR Q&A. È troppo figo! Grazie davvero per questo regalo e ora dovrò crearci una sigla da metterci su. La seconda è che sabato 15 dicembre 2018 sarò presente al Vodafone Theater in via Lorenteggio 240 a Milano. Sarà una giornata dedicata al gaming, dato che ci saranno le finali ESL Vodafone Championship, dove i più forti gamer si sfideranno a League of Legends e CSGO. Naturalmente, dato che io faccio pena in questi videogames, non sono lì per sfidare i campioni, ma sarò lì per provare in anteprima il nuovo Dirt Rally 2.0, che non è nient'altro che il nuovo episodio di una famosissima saga di giochi di rally. In quell'occasione ci potremo anche conoscere dal vivo, quindi chiunque di voi volesse venire a questa giornata può registrarsi per avere il biglietto gratuito al link che ho messo qui sotto in descrizione, e su quella pagina troverete anche gli orari. A partire dalle 15 sarò lì anch'io e anche voi potrete provare in anteprima il nuovo Dirt Rally 2.0. In ogni caso vi raccomando vivamente di seguirmi su Instagram, perché posterò una serie di stories informandovi esattamente su dove incontrarci e comunicherò tutta una serie di aggiornamenti importanti, quindi seguitemi su Instagram e ci vediamo sabato. Ok, ora possiamo partire con le risposte alle vostre domande. Ace Music mi ha fatto 3 domande, rispondo solo a 2 perché un'altra ho già risposto. Allora, aprire mai un canale di gaming? Ci sto pensando. La terza invece è, riassumo, ha l'impressione che nelle curve entro un po' più piano di quanto non avrei potuto. E la verità, nel senso che in moto la fase più difficile della guida in pista e allo stesso tempo la più importante è l'ingresso. Perché è difficile? Perché devi entrare molto forte, ma se sbagli, ovvero se entri troppo forte o troppo frenato, ti si chiude l'anteriore e cadi. Quindi è la parte dove è più difficile arrivare al limite e ci devo ancora lavorare. Filippo Bruno, come mai hai scelto di fare l'università quando sapevi che avresti preso questa strada? In realtà non sapevo che avrei preso questa strada, è una cosa che è venuta dopo. Richard Team 552, la nuova generazione di Predator hanno un cambio al volante e c'è una pompetta che preme sul gas durante la scalata. Perché è necessario dare quel colpetto di gas? Vale lo stesso sulle moto? Cosa succederebbe se non si assicurasse il colpetto di gas? Sì, vale anche sulle moto, infatti il blipper, che è quello che permette di scalare senza frizione, non è nient'altro che un dispositivo che dà il colpetto di gas. Il motivo strettamente tecnico in questo momento non te lo so spiegare, magari mi documenterò e farò un video tecnico dedicato. Comunque semplicemente se tu provi a scalare senza dare il colpetto di gas, la marcia fa fatica a entrare, è strattona. Se dai il colpetto di gas al punto giusto invece entra pulita, senza frizione. Marco Scarasso, in un campionato di medio livello tipo il mio, tutte le caschi sono pagate da te o è pagato dal team? Invece nei campionati maggiori, come ho spiegato nel video come diventare piloti, il team vuole essere pagato, non paga, quindi è tutto a carico del pilota. Nei campionati di alto livello può capitare che i piloti abbiano degli accordi con i fornitori di tutte e caschi per cui non paghino il materiale. Omar 10, quando sta per spegnere il semaforo cosa pensi? Non pensi. Sei focalizzato al 100% sul semaforo. In quel momento sei talmente concentrato su quell'unica cosa che è come se il tempo rallentasse e si dilatasse. È una sensazione pazzesca, davvero. Non pensi a nulla. Sei solo lì, coi nervi tesi, ad aspettare che si spenga e pronto a rilasciare la frizione. Ida... non so come si legge. Nasca, pensavi di poter arrivare a tanto nella vita? Intendo, permettere a coloro che ti seguono di vivere quel sogno che avevano fin da bambini, correre in moto. Sì, l'ho sempre sognato ed è sempre stato il mio obiettivo, quindi sì. Giulio Nicotra, quanto sei alto? 1,84. Cristian Cazzanello, ciao Nasca, volevo chiederti se hai paura del giudizio degli altri nel tuo lavoro, tipo che parli ad una videocamera in mezzo alla gente. Quando facevo i primi video sì, mi sentivo veramente stupido ad andare in giro e parlare da solo in mezzo alle persone. Dopo un po' t'abitui. Ciao Nasca, secondo te se Luca non avesse fatto il botto, come sarebbe finita la gara? La gara sarebbe finita che o finivo davanti a Luca o finivo nel muro nel tentativo di dare tutto quello che avevo per andare a prendere Luca. Jacopo Leggenda, che ne pensi di Leclerc in Ferrari? Penso che Leclerc sia un fenomeno
E penso che se Vettel non la smette di fare errori che ogni anno gli costano il mondiale, Leclerc sarà il prossimo pilota che vincerà un mondiale in Ferrari. Dario Duscialio: ciao Nasca, non ti dà fastidio che alcuni youtuber abbiano copiato la tua telecronaca indifferita? Sinna è l'unico che l'ho detto esplicitamente che si ispirava a te. Onestamente no, non c'è il brevetto su quello che ho creato. Anzi, se tanti youtuber adesso stanno facendo format simili, vuol dire che ho avuto una buona idea. X5 Lud: hai mai fatto delle azioni di cui ti sei pentito? Non solo nella vita quotidiana, ma anche nelle corse. Assolutamente sì, ogni settimana capita di fare qualcosa per cui mi pento di averla fatta, ma noi, sin dalla scuola, cresciamo con un forte concetto di colpa, ovvero che quando si sbaglia è colpa tua, hai sbagliato, guarda che cosa hai fatto, e tutti a girare sto cacchio di coltello nella piaga. Quello che manca nella scuola, soprattutto, è l'abitudine al dare importanza agli errori. Gli errori sono quello che ci permette di crescere, senza di essi non cresceremo mai. Quindi spesso, soprattutto qua in Italia, qui c'è ancora questa mentalità del oddio, e se sbaglio, ho paura di sbagliare, poi sarà colpa mia, poi... Ma chi se ne frega? Fallo, al massimo sbagli. Cosa succede se sbagli? Succede che 1, ci hai provato, quindi ti sei tolto il peso. 2, hai imparato che quella cosa lì così non funziona. Quindi in realtà non è che mi sono pentito delle azioni che ho fatto, so che ho imparato. Andrea Coccato: come hai conosciuto Luca Salvadori? A fare il lavoro che facevo, ovvero fare i video, le foto durante le gare, in un attimo conosci tutti. Quindi conoscevo tutti, ho conosciuto Luca. Un giorno, mentre riprendevo i piloti in qualifica, lui ha fatto una manovra assurda. Ci ho fatto su un video, che è uno di quelli che mi ha fatto fare più visualizzazioni, e da lì siamo diventati amici. Niccolò Candeliori: 2 domande per te. Fai riscaldamento o stretching prima di un turno in pista? Sì, fondamentalmente stretching. Prima di una gara invece mi faccio anche una corsetta di riscaldamento per essere proprio caldo. Puoi spiegarmi nel dettaglio come viene il riscaldamento della moto prima di un turno? Semplicemente l'accendono e boom, boom, boom. Giocano così col gas finché non va in temperatura. HHTTPP: ciao Nasca, una curiosità, perché se il tuo numero è 54 nel posteriore della moto hai il 55? Questa è una domanda che mi avete fatto in tantissimi nei commenti, e in memoria di Stefano Togni, un pilota che purtroppo da 2 o 3 anni non c'è più. Jacopo Rossi: come faccio a contattarti? Ti ho scritto su Instagram, anche una mail, però probabilmente non hai visto i miei messaggi. Grazie. Purtroppo ne arrivano talmente tanti che mi è difficile leggerli tutti. Io faccio davvero del mio meglio, ma non bastano le ore che ci sono in una giornata. Mattia Calza: buongiorno, da appassionato di moto ti ho scritto una mail. Questa mail conteneva una proposta di idea lavorativa al quale non ho ricevuto nemmeno un vai a quel paese come risposta. Ti ritieni davvero così super partes da poter disegnare idee e suggerimenti? Questa domanda mi ha dato lo spunto per trattare una questione importante, che adesso chiarisco. Questo non è il primo caso di persone che si rivolgono a me direttamente o indirettamente criticandomi o ancora peggio insultandomi perché non rispondo ai loro contatti. E per citarvi alcuni esempi, oltre a quello che ho appena letto, alcuni sono simpatici. Nasca è un montato del c***o. Gli ho scritto un sacco di volte per le cose serie ma non ha mai risposto. Spero fallisca come youtuber. Grazie per gli auguri. Oppure: siete disponibili per chattare? Siete, uno sono. Risponde l'autoresponder, rifà la domanda e poi sei un coglionato. Ok. Oppure ci sono questi due. Il primo dice: mi stai sui sei ricco? Ma magari. Questo ha visto il Draw My Life. Più volte ti ho chiesto l'amicizia e non ha mai risposto. Oppure: come te la credi Trimone? E qui devo ringraziarlo perché ho imparato il significato di Trimone, non lo conoscevo. Ti vuoi scommettere denaro in qualsiasi circuito, figlio di Entrambi perché non ho accettato l'amicizia sul mio profilo privato di Facebook, che non apro mai, ma che uso solo perché senza un profilo non puoi gestire una pagina. Ora, io sono sicuro che le persone che hanno rivolto questi insulti non l'hanno fatto con cattiveria, ma sono persone per bene, che sono state mosse semplicemente da una incomprensione che adesso chiarirò. Le cose da chiarire sono 2. La prima è che l'indirizzo email a cui tanti scrivono è un indirizzo riservato a richieste commerciali, come c'è chiaramente scritto. Le questioni commerciali non le seguo io, ma le segue la mia agenzia, che riceve centinaia di richieste ogni mese relative a sponsor, collaborazioni, partnership, eccetera, eccetera. E loro sono sovraccarichi di lavoro, come me. Ed è normale che non riescano a rispondere a tutti, specialmente alle richieste che in questo momento magari non si incastrano bene con quello che stiamo facendo. Allora uno magari si chiede: dove può scrivermi per questioni importanti ma non commerciali? Il posto migliore è mandarmi un messaggio sulla pagina Facebook, che ogni settimana apro e vado a leggere messaggi, e non su Instagram, perché su Instagram nella sezione direct arrivano messaggi, commenti
risposte arrivano talmente tante cose che non riesco neanche a leggerle. Quindi se sono cose importanti scrivetemi su Facebook, io farò del mio meglio per leggerle tutte, ma come capirete adesso mi è impossibile rispondere a tutti. La seconda cosa è che tra Facebook, Instagram e YouTube ricevo mediamente 500 contatti al giorno tra messaggi, commenti, direct. E per quanto io davvero vorrei rispondere a tutti, provate a immaginare quanto tempo ci vorrebbe per rispondere a 500 richieste al giorno. È fisicamente impossibile. A me dispiace tanto, perché quei 264.000 iscritti per me sono come una famiglia. Voi siete la mia famiglia. Siete la cosa più bella che potesse capitarmi. Purtroppo sono un essere umano come tutti quanti, come tutti gli altri, dotato di 2 mani e un cervello che ogni tanto funziona anche male. E mi dispiace veramente tanto non poter dedicare a tutti quanti voi il tempo che voi dedicate a me guardando i miei video. Bacchus Marcius, quale moto desideravi a 18 anni? Qualunque. Credi in Dio? Minchia, che domanda. Fondamentalmente sono agnostico. Per chi non sapesse cos'è l'agnosticismo è quella corrente di pensiero per cui se uno non ha abbastanza strumenti o informazioni per dare una risposta a una domanda, si astiene dal rispondere. Quindi dal punto di vista della religione, chi cacchio siamo noi, esseri umani, che abbiamo un cervello e una mente così limitata per poter rispondere a una domanda così fuori dalla nostra comprensione? Francesco Sebastiani. Nasca un personaggio oppure veramente Alberto? La tua vita vista in video sembra una serie TV di Netflix. Chapeau per il messaggio che trasmetti, ti stimo, sei un grande. Grazie di cuore. Uno degli ingredienti per il successo su YouTube o sui social in generale è essere se stessi. Se sei costruito, o sei un attore di Hollywood per cui sei veramente bravo a recitare, oppure non ci crede nessuno, non sei credibile. Quindi quello che vedete nei video sono io, non è un personaggio. Naturalmente ci sono delle cose di me che non vedete. Ad esempio quando mi alzo al mattino e picchio il mignolino contro il letto e inizio a quello non posso metterlo nei video, se no YouTube me li demonetizza. Non sono più family friendly. Oppure quando quel giorno mi sveglio che per qualche motivo sono incavolato nero, non faccio un video su me che sono incavolato nero, anche perché voi che mi seguite volete vedere qualcosa di interessante, divertente. Cioè avete voglia di vedere me che quel giorno sono una storta. Ma tutti noi nel momento in cui dobbiamo esporci mettiamo dei filtri, ma è normale. Ray 3612. Hey, I'm from Portugal. I love your videos and you help me every video. Thank you, mate. My question is, should I move to Italia to begin my moto career? I suggest you to start from Spain because first, it's much closer to you, and second, Dorna is doing great to promote motorsports and motorcycle racing. So, especially for young people, they offer some really cheap opportunities, so I suggest you to start from Spain. Bene, tutte le domande che mi avete fatto non ci stavano neanche in 2 video, quindi dovrò farne un terzo per evitare di fare video lunghi 20 minuti. Quindi state pronti, state in linea, restate connessi perché nei prossimi giorni uscirà la terza ed ultima parte del Q&A. Ciao a tutti!